Prima giornata Summer Cup, Den Bosch contro Fight Club, Den Bosch da ricordare che sono quelli in casacca arancione, tra gli ex dei Blue Island divisi per la prima volta dopo cinque anni per questa edizione della Summer Cup, ricordiamo ancora una volta la prima giornata in quanto al calcio giocato la partita imparziale vede in vantaggio in questo momento Den Bosch con un gol, mi dicono, di Luca Silvestri, Variale tra le file quest'anno, Den Bosch, Fight Club il tiro, Variale ancora, serve il compagno di squadra difensore, poi l'uomo che porta il numero 10 del granissimo Gianni Siga, sarebbe dovuto essere ritirato da delle enormi prestazioni dell'ex giocatore dei Blue Island, De Vivo, Vasile, ancora i Fight Club in percussione, messi sotto pressione, concedono il calcio d'angolo ai Den Bosch, che si tengono quindi in avanti con Basile, serve sulla corsa il compagno di squadra che liscia, cicca completamente il pallone, poi il passaggio di ritorno è corto, De Vivo mette al centro, ancora deviata in avanti la palla, la palla è in avanti per Den Bosch, fa il club adesso, subisce un fallo l'attaccante, quasi chiamato. Palla in avanti, e poi fallo laterale, a favore dei Fight Club, poi Basile rimette in avanti, esce bene il portiere, fallo laterale a favore dei Den Bosch ancora, partita a ritmi bassi per il momento, buono era il passaggio di Basile, non ha capito il difensore, non si può attribuire la colpa all'attaccante Den Bosch. Buono lo stop, Barriale sbaglia lo stop, è un cretino, Daniele Barriale. seguiamo quest'ultima azione, oh Sergio aspetta un attimo, devo fare una foto, 20 secondi, devo fare un attimo la foto della squadra, 20 secondi, 20 secondi, fallo laterale ancora, chiediamo qui il nostro collegamento. Grazie.